Ciao ragazzi e benvenuti al parchetto del tagliagole. Oggi ragazzi, unboxing chiesto da voi, Guardian 3 della Bradford in ABL che andiamo a vedere insieme. Eccoci qui ragazzi, pronti all'unboxing di questo Bradford Guardian 3 in ABL. Vi faccio vedere qua tutto il suo nomone bello lungo, eccolo qua, è proprio lui ragazzi. Quello che avete visto nella recensione, nel test dei 50 tagli sul cordino di canapa confrontato con l'Izzula in S35VN. Dopo che l'avete visto, mi avete scritto in tanti per vederlo da vicino, mi avete chiesto perché non ce lo fai vedere bene, perché non ci fai una prova. Ragazzi, vi faccio un unboxing, anche se ho già fatto la prova del cordino e l'ho usato un pochino in cucina. Per quale motivo? Perché ragazzi, se non vi faccio vedere le prove di taglio durante il video o un coltello pesantemente usato, mi sembra proprio una stupidata dirvi ci ho fatto di tutto, perché in realtà non ci ho fatto una mazza, l'ho usato per il cordino che avete visto in cucina. Cosa ci ho fatto di tutto? Diffidate sempre dagli scureggioni che vi fanno vedere il coltello nuovo e vi dicono ci ho fatto di tutto, perché se il coltello è nuovo ci avete fatto una mazza o al massimo l'avete usato come ho fatto io qualche giorno in cucina. Quindi ragazzi, prendetelo come unboxing, anche se il coltello l'ho usicchiato un pochino, ma basta con le stupidate da scureggioni. Andiamo a vedere. Allora, scatoletta, apriamo la scatoletta e abbiamo un bel Made in USA. Penso che ci tengano parecchio a farlo sapere, Made in USA. Togliamo il coltello, abbiamo dentro i bigliettini, qui abbiamo questo bigliettino qua, istruzioni, ringraziamenti, ti ringrazio tanto d'avermi dato i tuoi dollaroni. Qua c'è il bigliettino da visita col numero, potete chiamarli per fare gli scherzi di notte. Qua dietro abbiamo il sito, bigliettini, solite cose. Scatoletta che assomiglia molto a quella dei Bark, secondo me le fanno fare sempre lì. Non lo so, sto scherzando, però più o meno i Bark River arrivano in queste scatolette. Ragazzi, passiamo al coltello. Coltello bellino, anche il foderino bello in cuoio. Sinceramente l'avrei preferito con il passaggio anche verticale, non solo passaggio orizzontale. Qui hanno scelto di metterlo solamente a passaggio orizzontale, portato in casa, ripeto ragazzi, per fare il pazzo con mia moglie in cintura mentre ho provato a cucinare qualcosina. Non è mai uscito, ma non esce, è dentro bene il coltello, non esce. Sicuramente un porto verticale a me avrebbe fatto piacere. L'hanno fatto così, ce lo teniamo così, il foderino è fatto bene. L'incastro non è pazzesco, non è che dici, cioè si incastra bene, non esce a fodero nuovo, col fodero che poi va a slabbrarsi un po' nell'uso, non lo so. Però ragazzi, magari tiene perfettamente senza nessunissimo problema, il foderino è fatto bene, assomiglia anche questo un po' a quello dei Bark. Foderino, eccolo qua, foderino tranquillo in cuoio ragazzi. Un bel pezzo ragazzi, veramente un bel pezzo. Ecco qua il nostro coltello, andiamo a vederlo. Allora ragazzi, la forza di questo coltello è che alla fine avete molta lama, ok? Su un coltello da 17.3 avete 8.9 di lama, di tagliente utile avete 8 cm, quindi comunque un coltello piccolo con un bel tagliente che si impugna veramente bene. Se conoscete la Bradford e andate a vedere i suoi modelli, troverete modelli sempre di questa geometria classica loro, molto più grandi. Adesso non mi ricordo se è il 5.5 o il 6.5, non me lo ricordo. Ha la stessa geometria ed è un bestione tanto ragazzi, quindi geometria con questa possibilità di presa avanzata per andare a lavorare bene. Usandolo in cucina ragazzi, l'ho usato più delle volte così, è comodo ragazzi, è comodo di punta. Andate a scrivere la Divina Commedia ragazzi sul petto di pollo praticamente, perché va a lavorare veramente bene. Tra l'altro usato così fa dei tagli precisissimi. In cucina mi è piaciuto parecchio. Tra l'altro questo ABL si è confermato un ottimo inossidabile, nel senso che io il coltello dopo che lo uso non sono un maniaco che lo sciacquo, lo butto lì insieme alle posate. Chi è su Facebook ha visto foto anche di altri coltelli buttati nel lavandino e lavati la mattina dopo. Alla sera dopo il lavoro mi girano le palle a lavare i piatti, li lavo la mattina dopo ragazzi, quindi resta nell'acqua, resta lì sporco, non ha un puntino di ossidazione. Siamo tutti contenti. Guancette smontabili, guancette in G10. Allora, perché hai preso queste? Perché ragazzi volevo provare la versione in ABL e il ragazzo da cui l'ho trovato, che ringrazio, ciao Nadir,
aveva solamente questo, quindi cercavo l'ABL, lo vendeva lui, le guancette non mi piacevano particolarmente, con questi vulcanetti, li vedete lì, eccoli le guancette con i vulcanetti, perché le pensavo molto fastidiose. In realtà, ragazzi, devo dire che per l'uso in cucina sono una bomba, perché mani sporche di petto di pollo, olio, quello che volete, sugo di pomodoro, anduia, insomma tutto quello che volete, il coltello grippa benissimo in mano, un grip esagerato, e in mano non vi scappa. Andate a lavorare tranquillamente col vostro coltello e non vi scappa dalle mani. Tanta roba, ma mi sono dovuto ricredere su queste guancette che per l'uso in cucina, ragazzi, funzionano veramente bene, hanno veramente un bel grip. Non mi ricordo se ho dato le misure, al massimo ve le do 2 volte. Il coltello misura 17.3 con questa lama da qui alla punta di 8.9, io in realtà ho misurato 9.1, però vabbè, teniamo fede a quello che dice la casa, e tagliente utile 8 cm sullo spessore di 3.4 mm. Avete un bel coltellino da taglio. Ma questo IBL alla fine nell'uso lo tiene il filo, ragazzi, l'ho usato in cucina per tagliare il petto di pollo e le zucchine, se perde il filo lì è finita. Avete visto la prova del taglio della canapa, andate a rivedere quella. Tiene il filo, sì, è un rasoio come dopo averlo stroppato dalla prova della canapa, però ovviamente ci ho tagliato solamente degli alimenti, quindi sul tagliere, ok, però comunque degli alimenti. È rimasto un rasoio, gli ho dato giusto una stroppatina un paio di volte, ma perché sono un po' un maniaco io. Il filo, come vedete, eccolo lì, è praticamente ancora originale, solamente stroppato. Ragazzi, sono 95 grammi, è un coltellino leggero, ripeto, la forza che ha è che comunque in 17.3 avete 8 cm di lama, una bella lama lunga, e poi si impugna in questa posizione avanzata. Secondo me è una bomba. Come vi ho detto prima, usandolo praticamente in cucina l'ho usato il più delle volte così, quindi nella comodità, in un uso EDC, diciamo, non posso esservi d'aiuto. Il foderino ve l'ho fatto vedere prima, un foderino carino, cucito bene, fatto bene, un foderino a cui avrei preferito anche il porto verticale. Un amico che ce l'ha, Andrea, ciao Andrea, tutti gli amici saluto oggi, ha fatto i passaggini e se lo porta al collo in verticale, quindi non al collo capovolto, e in verticale. Andrea al collo taurino così, perché comunque non è leggerissimo col suo foderino da portare al collo. Ragazzi, ve lo consiglio, sarebbe da provare di più, eccolo qua, bellissimo, bellissimo e bellissimo, veramente bello, veramente bello, sarebbe da provare di più. Secondo me come EDC ha il suo perché, proprio per questa questione di una presa comodissima, avanzata, che è una bomba, e poi sicura, ragazzi, perché non vi scappa la mano. 3 dita qua dietro e una lì, spettacolo in mano, è bello. Mi sono dovuto ricredere sulla manicatura che grippa bene anche con le mani bagnate e non dà fastidio. Forino per il laccetto, ragazzi, coltello che a me piace, è una bella lama, è un coltello che se volete, secondo me, potete tranquillamente provare. Andiamo alle conclusioni finali. Bradford Guardian 3, ragazzi, in ABL. Cosa vi posso dire di questo acciaio? Avete visto la prova dei 50 tagli e poi io l'ho usato qualche giorno per cucinare, quindi vi posso dire che ha un'ottima resistenza alla corrosione, lasciato in mezzo alle posate marce, ragazzi, fino al giorno dopo assolutamente non ha sviluppato nessun segno di ossidazione. Tagliente a rasoio, ma dopo il cordino io ci ho praticamente tagliato le zucchine e il salame, quindi è rimasto un bel rasoietto. La geometria deve piacervi, però se vi piace la geometria io vi dico che in mano avete un coltello a 4 dita, ragazzi, con una lama da 8 su un coltello da poco più di 17 cm, quindi 4 dita su un coltello piccolo, così piccolo, è tanta roba. Ragazzi, un coltello che, ripeto, se vi piace la geometria, secondo me è un coltello che potete provare tranquillamente, perché in mano sta veramente bene. Dal Guardian 3 della Bradford, dal pacchetto del tagliagole è tutto. Buona giornata e ciao!